Con la grazia di Dio, pavannu fenemmo. Da si cazza, Croci. Sì, usa si cazza. Forza, Carusa, che se voi sbregate facite a tempo per l'ultima missa. Oramai, prima di arrivare ai paesi. E poi avanti che ne vestiamo. Che perché avete bisogno di parare a festa, pigliare santa missa? E che c'è mai vestita così? Io se posso ci voglio vestita così. Oh, Carusa, fenemmo la cacchiacchia e pensiamo a ci tagliare, forza. Ma chi è sto mortorio? Cantavo! Stamattina che mi è stato stunando a testa questa musica. Voglio vedere io quando finiamo questo cantare e questo ballare e pensiamo solo a travagliare. Ma è uso cantare mentre si scaccia? Non è che pensate per i vostri peccati che ne state facendo travagliare pure da domenica. Io, alza croce che mi sta facendo travagliare. Guardatelo che faccio, io faccio il chiona che non mi date pace, vecchio rummacoso che aveva premura di cogliere i mendoli. E ora la colpa è a me. Casomai ne scacciamo questi quattro mendoli, moria di fame. Sì, signora, moria di fame. E ora muoviamo, posso che sai voce che hai noce. Oh, se Sumone, non si scordasse che ne promettevo che ne donan vivere appena fanello. Giusto, questo era patto. Ecco. Ma che fatto è patto, cucina, parlate seria, fa quattro scocci. Oh, cucina, che vaderà da arredi? No, con me queste cose non si fanno. Ogni promessa è debito. Certo. Uomida, va pigliare a portare vino che beviamo a saluti domani. Oh, che fa, non ti muovi? Se non ricevo comando da mio marito. E chi ha bisogno del suo comando? Che non si impaciona, magari tu. Così, allora hanno capito che vanno sogno consumato. E mi hanno a sciuppare l'occhio l'anno che viene. S'accatto più frutto sopra il labbro. Zio Simone, non ci hanno pensato a Dio, si sape come sono i mennuli. Carico un anno e lascio no. Fossero solo i mennuli, figlia. La vigna è tutta pigliata domani e tutti i pampini d'oliva sono bruciati che fanno pena. Oh, fa ridere! Senti la vossia che c'è anche miseria ricco com'è. Ma si sbaglia a spostimare i labbri di vostra cucina. E pazienza, che mi godi da povera vidua.
E voi c'è una potatuzza. Tanto so soldi che restano in ta famiglia. Chi se la va a puttare sulla terra? Ah, vista figlia, a me... Oh. Azzulata, mi scappò! Ui, ui, ah! Ui, da che serve tu? Serve solo a farmi sfottere da gente. Vadinna a casa, vadinna, perché quanto è per un Dio! Faccio sproposito stamattina! E via, sono travagliato! Santa Cristiana, che facile! Che non sapete tenere a frena lingua. Oh, ma che volete se mi scappo da bocca? Ma perché fosse vergogna per un uomo non avere figli? Zittate tu che Cristo non sono discusse per tia. E che male c'è? È segno che Dio non ce ne fosse dare. E allora perché sapete questo mogliere? Insomma, volevamo finire e pensiamo a travagliare. Ma finiamo, sta croce. E allora andate via e le vado per davanti. Oh. Forza, passate una reggia. Papotta, mi parlate già parola. Ma ha fatta testa tanta, e t'ha toccata mattina a sera, con sto cadunio di figlio che non avevi. Ha sconfitto ancora, volevo sia un figlio. Basta sti ciancere per avere un figlio, ciancio, siamo giusti, ciancio per roba. Tanta bella roba che a morto so resta in te mani nutro, non si tu una pace. Un assassi ciancere. Ah, così è meglio pure per voi. Anzi, ad a pregare, signoruzzo. Agna Carmena, che quale speranza ti rete da amaviri? Siamo solo di parenti scritti e chiudo quanto capiti hai un testo. E va bene, che cosuzza pure a voi si accenciasi. O picco assai, a secondo grado da parentela, piuttosto un marigesa. Mi do l'ugore per vostro nipote. Ma legge, e se non ci sono figli? Si può studiare un mosso. Ah, diavolo, si portasse a Iddu con tutta sua roba. Ma che credito con Mara Carmara? Non te può di più, non te può di più da povera creatura di mia nipote. Disgraziata di quando nascivo. Orfana di pace e di mace. Ma l'hai cresciuto io, usa per Dio, come? Ah, ulisse vidre, s'avia un frate, s'avia un pace. Certamente non c'attava così. Per miracolo non si mette sotto i piedi. Chi ci fa padre non si può contare, caro mio, non si può contare. Vero, è una paura mita. Sì, a quella vi ho dire, qua ci hanno arredi, che a tutti ne passi una gran bella fortuna, piglia sto matrimonio. Sì, sono belli i brunelli girasi. Perché? Che volete dire? Che non fu forse una fortuna per me? Buona figliola, non potremmo negare. Ma mai si avesse potuto immaginare di diventare la moglie di Don Simone Palumbo. Ma perché a vostro cugino che ci fece fare? Ugo sincero fosse? O sapete pure voi che la prima moglie fu una vera signora. Sì, e a ciancio tanto. Bisogna dire la verità, ma sua somonia ciancio tanto quando morì. Già, per tutti i figli che ci seppa fare. Ma che figli ci aveva a fare, poveretta che era così, una carne stella, sempre malata. Quando restò vivo i partiti certo non ci mancavo. Io pure a me figlia ci ha visto dato se me l'hanno dimenticato. Iddu disse che non voleva mettere a posto da morta una ad uno sciurango e manco una parente. Se pigliò a vostra nipote solo per dire che ha figlio. E che volete dire questo discorso ora? Ha scommessa che se manca per me nipote? Ah no, veramente una bella figlia è mia. Una rosa, vinta, saluti. E che ven a dire? Che ven a dire? Non mi facite parlare. Ven a dire che vostro cugino iena vecchio. Ma quale vecchio? Che si aveva un parispardo tanti che pare un armadio. Sì. E poi scusatemi, se scepo da tanto per avere un figlio, vuol dire che ancora sa sempre. Sì, è un. Da ringraziare a Dio che me ne pute una carusa onesta. E a prova ne potemo fare. Perché state sicuro che manco una santa tu paradiso potesse sopportare i martiri che du carugnone ci fa vedere da carusa. Ma fosse cosa una mi ci dice che vuoi un figlio? E aspetta che ora ti faccio vedere come si fa. Ahimè, ma che sta dicendo? Non sia mai! Oh, scansatemi, signore! O sapete che ci sta un peccato mortale? Mago, me ne pure. Vai. Io parla da parola così. Ecco. T'arraggia. Perché bello chiaro, vostro cugino ha una femmina come a me ne pure. Non sa merita. Ecco. Veramente una buona figliona, è nemmita. Sensata di micirizia. Oh!
senza offendere i meriti di nulla, si capisce? Ma io l'ho detto sempre, una gran brava figliola mia. Arriva sta ninfa, che si piccioli di lì là. Denisu, carino, marito, vieni di qua. Mi hanno fatto battere, uscire vecchio. Avete ancora mi fecero rodducere, ma mi senta santa messa. Sa ninfa. Pari di una ciocca che i burgigini. E non ci intende senza mamma, che c'è fare? E ad a ringraziare a Dio che sono solo sé. Perché con Giavaglia chiamo vostro figliolo, che ogni toccate film non ci nasce un piccerino. E con l'opinione che tutti i piccerini che nascono se la va a tenere. Astura, potevano essere una caracenta. Adagio con mare, che ci sono carusi? Buono, e ti stai dicendo di male. E è segno che vostro figlio è di cori buono. E chi sto qua vuoi? Un figlio di Rosa fa la risa. Cuba Lidro, ci credete che non saggio? Ma pare che Calidro è stato solo figlio di Rosa. No, no, Calidro è un maschio. Sta se fresca se fosse tu. E perché? Ah, mugliere di Liola, signore me ne scansa. Senta, gammana, chisto non l'ha dire. Perché se c'è un caruso, amoroso e rispettoso, chi è mio figlio Liola? Certo, amoroso. Cento ne vidi e cento ne vuole. E signo che ancora non ha trovato chi dà giusta. Ah, forza, certo. Caruso, fenemela con gioco. Lasciate lo stare a sti piccerini. Forza, nonna. Forza. Mettete lo stagioito. Forza. Oh, Duzza. Chi è? Non ti sente buona? Gli ha vista mattina chi aveva funcia. Niente, Aio. Buona sogno. Lasciatela stare, stanotte è per una picche fremi. Sa ninfa, se qua non c'è più niente a fare, con bui a missa mandavegno. A stura o paese, a missa di signore, suate. Scansatene, non mi parlate da missa di signori. A domenica scorsa, tentazione di diavolo. Non feci altro che fare peccati durante la missa. A voglia mi faceva croci, niente. L'occhi miuno sempre sopra i ventagli di signore. Mi mise a tagliare i ventagli e ti saluto messa. Sanica, ma chi ci vedi su un te ventagli di signore? E non potessi, mia gamma, l'udiavo. Come se si avesse settato vicino a mia per mi far donare come se facevano ventoli i signori. No, aspettate. Ora ho fatto. Non credere. Allora, le signorine schetti si facevano vento così e la frolla. Mentre le signore maredati, io ce l'ho. Invece, le povere signore vedove, la via. E l'ho perso, via, e l'ho perso, e via voglia non mi faccio la croce. Mi vuoto e mi rivoto sospirano, passo. Passo.
sonno e l'invidizzito vai giù cercando di passo di la notte sino a chiono Pidia non posso ora più dormire Baci non avvi più sta flitto cori Tu sai che nunca io dai all'assari Che nulla vita mia finisce mori Tu sai che nunca io dai all'assari che nulla vita mia finisce mori mi vuote mi rivoto sospirano passo le notti interi lì sta cioè o e sta cioè là e tutte e tre fanno l'Iola e voi si ancora qua me ne stava endo figlio me ne stava endo o paese a sta ora sa scudassa mi sta pioggia oh sa cruci voi sia benedica tutto benedetto io non ti incugnari e sia invece mi volessi incugnare picchia sul vignetto spacca sotto la testa così ci nesce lo sangue pazzo E non avessi piacere tu se mi unisci sto sangue da testa? Che le mie mani non toccare! Ma dadolo che è bello! Sì, sogno bello oh, sì. E mi voglio maritare! E con quale diavolo non ti fanno ti volessi maritare? Con te a gioia tu me cori! Non mi vo! Dio mi descansa e libera, signori! E allora con te, Luzza, gioia bella! Piuttosto fo che pici! Lo facile a tenere perché sapete che non vi voglio! Farfallette non si deve mia. Ava essere una regina. A femmina che mi va a mettere a catina. Regina di bellezza e di valore. Ava essere la femmina che mi va a vincere d'amore. L'amore cammina L'amore cammina finché non torna La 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 Lo sapo tu si sapi allegra cori Fiato che va perda la mugliari Con la difetta ci portai dinari ci moni lucori giuri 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 di tutto l'anno l'amore cammina tutti in otorno giuri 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 di tutto l'anno l'amore cammina tutti in otorno la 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 di troppo dispettosa tutto mia cascudo letto Sonna tia si fruttanta la faccenda all'udori amara cudi picchia pimmo chiari giuri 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 di tutto l'anno l'amore cammina tutti in otorno giuri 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 di tutto l'anno l'amore cammina tutti in otorno La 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 la
a luz puxari Amar a lomo cabe mini crini Amar a cusipa suprani ani Lusud paradiso nonni vidi Suri, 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 tutto l'anno L'amore cammina tutto intorno Ciure, ciure di tutto l'anno L'amore cammina tutto in un giorno Ciure, ciure, ciure di tutto l'anno L'amore cammina tutto in un giorno Ciure, ciure, ciure di tutto l'anno L'amore cammina tutto in un giorno La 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 Suara regina e che ne sapete via ci si già sua oh. E si da sapere perché ride e canto così basta caro suora facetemi rigettare avanti e a promessa sì. Mastro Simone ne va a dare a me ma potete scordare dopo chiedo che vi scappò da bocca oh ma questa è bella sai io là perché Mastro Simone non vuole dare a vivere? Perché? Perché ci disse che non aveva figli e vedete se chi sta in una buona ragione ora la stessa farà mia. Ma vedo io ora con Mascio Simone. Vedete, vedete. Mascio Simone! Mascio Simone, venite qua che vi dare una buona notizia! Che c'è? Che vuoi? Chi è che vuoi? Ma la condotta! C'è che misero una nuova legge, Mascio Simone. Fatta apposta per Gnauce. Se si tassi. Palligiri di popolazione della Calabria e da Sicilia. Scusate. Qua c'è una gioia che ci fa 20 purciduzzi. È ricco, non è vero? Si li vendi. E chi porcetti ci fa? Chi ricco è? A stessa cosa una vacca. Quanto chi vedete ci fa? Ora, un povero uomo come Agnauci, che Dio me ne scansa con sti film appena i tocchi pariscono in stomaco. È rovinato. Giusto. Ora il governo ci pensò. E mi sa leggi. Chi figli si vanno vini? E io vado a seccare. Posso gli aprire la putia? Quale vuole chisto? Chisto? O magari stavo? Pisa 20 kg! Tutto bruppa! Ci ho vinto per niente! Un barile di vino uscirà solo! Ah, vai, vai, affonemola! E non mi piace scherzare questi cose! Non si andava a nare! Su cattassi se non navi! Picchiamo a stare così in pena! Tanto stisso, eh! Lasciatemi dire, se no non saccio che dove faccio! Non si incazzassi! Che siamo una famiglia, una magnata di vent'anni. Io sogno figliolo e voi no. E tu dici? Tu facessi abitare io. Ah, mia. Ma che mi vuole fare abitare a mia? Prova a conquista. Oh, magari Gustavo! Oh, picciotto, fanemola con questo gioco che non mi piace, eh. E chi c'è di Malezza Croci? Campagna siamo. C'è questa c'è sopra. E c'è questa cesutta. E Mascio Simone sta cesutta. E bicchiareggio, lento, monchio monchio. Se ci doni una data c'è sta stampa. Oh, pezzo di turno cazzo, tu la sei stampa. Mascio Simone, ma visto vino ferrato. Va a ringraziare che ancora non vanno spossessato. E perché? Ma visto pure a spossessare. E perché? Pure sta lì ci può venire domani. Scusate. Ma se vostra se ne sta a tagliare un pezzo di terra senza fare niente, che ci produci? Niente! Così una femmina che non ci dona figli. Vengi non a sto pezzo di terra. A zappo, a concimo, ci faccio puttoso, getta semenza e spunta labbro. A cucciudese labbro Mascio Simone. A mia. Bene vostra e dice che il labbro so, picchia a terra e a so. Ma, caro Mascio Simone, a terra sape fosse acqua patente. Tu non frutto acqua ciavaglia. Vossia su piglia picchi cireno per di sopra e picchia ligge da vostra parte. Oh, ma tu vuoi davvero longa? Mascio Simone, piace di vossia di mia non sa va a scantare. Perché non voglio niente. Se la magasso piuttosto ci rivedo per le sue ricchezze.
terra, non torni più. Mille giorni mi tornano in mente, unni lasciai i ricordi più belli. Sicilia antica di lume e cori, quanti ricchi cateni tu. La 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 la. Allora, Zagruci, che facciamo? Buttiamo i sacchi in mendoli il tuo magazzino di Mascio Simoni. Ah, sì, sì, sì. Forza, sì, picciotti, sì, che poi Mascio Simoni non è in viveri! Non è viveri? Evviva, forza! Pecca! Pecca Staucio! Rosso Ciu... Pecca Staucio ancora! Mamma mia, quanto su! Pesanti! Chi sei più leggero? Lo stai vedendo che è leggero? Chi sto vecchio pesante mi carico io? Dottor, dove veni a portare i soldi, cucina? Con vostro camodo, cucino. O siamo veni appresso con figli, è sicuro che ci vendiamo, eh? Viola. Come un malesso c'è venere a parrare. Che fu, tuzza? Che c'è? Niente, Zagruci. Ci prendo un camputa coscia. Appena finisci parramo. Ve dissi che non voglio. Acqua, alliola. Se Vossia non l'ha caputo, ci vuole venire a domandare a me mano, ma io non voglio. Ma che si faccia? E cu tu vuole dare? Ma dimmi una cosa, come può avere tu l'ardire di venire a domandare da mia? Ci stai io dicendo che non voglio? Risponna a mia, svergognata. Cui tu te mettisti? Allora venue! Onde fu? Quando fu? Non credesse che fu sempre! Svergognata, ma io sono pazzo! Te sei scelto! Ciao, che ti ammazzo, ti ammazzo! Tamburo di la guerra, casoni, soni, soni, e non ti importa niente, si nanta un focalire in amacisan, c'è prega, amacisan, c'è prega, amacisan, c'è prega. Tamburo di la guerra, soni, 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 e non ti importa niente, si nanta un focalire in amacisan, c'è mori, e mori di duluri, e mori di duluri. E come fare ora? Come fare? Se io non so bene di rimanere, perché io ammazzo, ammazzo, ma davvero ammazzo. Io avevo coraggio di dire che la colpa era a me. Perché dice che mi aveva messo in testa e mi ci sono messo zio Simone? E perché dice che ce l'aveva messo in testa pure io? Svergognata! E perché se la mia rovinare un fame? Sì, sì, sì! Giacinta, non ti farà vedere mia perché amore, perché ti ammazzo, ma davvero ti ammazzo! Me la sa di parlare, sì o no? Io ho pure coraggio di parlare, ah? Che mi ha a dire, sentiamo, che mi ha a dire? Volete sapere perché mi mise con là? Perché si dà da appanare, ecco perché. No. Perché quando zio Simone, all'occhio mia, si pigliò da Santa Redda di Mita, io sapia chi da Sant'Andia con Liola. E che c'è sia con Liola? Una volta che Mita si aveva mordato con zio Simone. Che c'è sia? Ci fosse levare. Perché Liola, ancora dopo 4 anni di matrimonio, ci veriva intorno come una farfalla a lumi. Non ci bastava marito ricco. Pure l'amante allegro mi avere, sta morta da fame. Brava, brava! E ora che si è persa, non ti resta che maritare con due fulle posteri. Sì, per me fare ridere spaldi, per avere un marito che sarebbe a me e da tutti. Pazza fossi, ma contento persa. Lo sapete perché? Perché io mi danno, ci posso gittare in corda come puttò. Consumata io, consumata idda, chi sto ci volia dire? Ecco, oh signor Zubeddu, mi pare una paccia. Non sogno paccia. Ma dissi con zio Simone. Zio Simone continua. Non avevo d'ora che mi dici che sa tanto puntuto di non avere se pigliata a mia per mogliere. Lo saccio, pure a mia mi disse. Ma forse tu con tuo zio Simone. Cu, io con me zio. Ma che ci ne esce da bocca a vossia? Ma allora che vuoi fare? Ne vorrei fare questo discorso. Quante parenti avevo zio Simone? Più di quante capite avevo in testa. Mentre figli, niente, non avevo.
E se non poti essere prima, non puoi essere ora. E tu ci volessi fare a credere con figlio? Ma va, tinne, tentazione, tu diavolo, sì. Mi è teso, vede, ci confesso tutte cose. E poi? E poi? Poi basta con Ziusimo Simone voli. Poi sapremo gli altri come risolvere questioni. Ziusimo Simone un figlio voli. E si può avere così. Tu diavolo, sì. Diavolo. Persa per persa. Ciasincia che c'è lì, ho l'ansiasi, oh signore, un zumbetto che fuoco che mi vini. Forza, Mascio Simone, ci dassi sotto a sua cucina e se nissi, che io e pararazza croce. E così tu che ci dici a me cucino ma se ne vaccia? Capo tua norma e regola, me cucino è a sua casa. Ciasito, cucino, ciasincia che c'è tuzza. I soldi ci posso dare a Ida? Se ci volete dare, che se non è lo stesso, voi casito parruni. Non vi sentite trastito quanto vedo che vuole il casto faccio furioso. Andateci conto, cucina. Questo può far girare a destra come un pranoggio. Come una fice ferriare a me. E faccio furioso. Paccio! Trastito, cucina, trastito. Ma pare a mia che sogno paccio veramente. Chi c'è? Chi ha? No, niente, sta croce. Ci voglia fare un discusseddo. Ma che saccio. È come se già l'avesse fatto. Vossia dice che sogno paccio. Mascio Simone dice che sogno paccio. E magari io mi stai convincendo che sogno paccio. Se figurasse che ci voglia vendere un figlio, ma io volia gratis. E mi pare a mia che sta trovando a mano la pavillo gratis. Chi è? Che fa? Sparri? So figlia tuzza, fece un saluto tanto quando ci disse che aveva venuto a parlare con vossia. Musaccio, me ne accoggi pure io, ecco questo che viene a dire. Ci domanda a vossia. Che è tutta cerimoniosa, che fanciasse rincia a Mascio Simone che sta itta toccata mattina sera. E ecco c'è dare conti, oh, se Mascio Simone sta a casa, se ne esce, eh? Che vuoi, che discorso mi sta facendo? Un discorso che ci voglia fare. Paccio, sì. Usaccio, ma io mi dovere, e non avevo a mancare per mia. E quale saresti tu a dovere, sentemo? Ora vengo e mi spiego. Vossia usavi, io non sogno a c'è di agia. Ah, c'è di volo sogno. Oggi cado, mani da o suli, all'acqua canto e mi embriaco. E non saccio se mi embriaco a chi o suli o canto. Con tutto questo, sogno qua, mi taglio l'ali e mi chiudo di mi assisto in trastaiaggia. Vinno per domandare a mano di vostra figliatuzza. Visto dare a me figlia a uno come a tia, ma va din, manco per scherzo l'ha dire. Va vista a ringraziare e va vista a baciare in mano per chi domma state dicendo. Ma voi dite che vostra figlia me la vita a dare, e non per mia, ma pidda. Pidda? Meglio a forca che dare cilla a uno come a tia. Ma non ti basta che rovinasti già i figli mamma? Tu sei peggio della serpe in pastura vacchi. Ma va, finitela, perché io non hai rovinato proprio a nulla. Oh no? E i suoi figli che nascero soli? Vossia usava tu coso, come sanno tutti. Sono figli femmine da fuori via. Male forzare una porta chiusa e ben battuta. Ma cu cammina per nascere la petta. Ognuno, anzi, ci voglio dire, non s'avesse fatto scrupolo di Tarento mense per ogni intoppo. Io no. C'è nemmeno innocente su. Stanno con me marci e non danno un paccio. Su masculed e appena crescono, pa' campagna. Chi forza c'è e chi ricchi siamo. Ma saro sogno. Faccio di tutto e non mi confondo mai. Sogno come un funni Pasqua e potessi mantenere tutto un paese. Bravo! Vido ora a cucellare a contare sto bello discorso, perché con mia è tempo perso. Sa croce vedete non mi va a dire a così. Io sogno un galantuomo e non voglio fare un famodà a nudo. E manco volesse che facessero un famodà sbendosi mia. Ma facessero ridere sua figliatuzza che non mi vuole. Davanti a Mascio Simone. Non te voli. Non te voli, mi dissi da stessa ca ora. Allora, vero, eh? Sa croce. Chi c'è? Che vò? Me la va a dire Ida, davanti a Mascio Simone. E torna parine sciuscia, tu stai dicendo io e tanto basta. Va dinne che è meglio per tia. E va bene, è meglio per mia, ma non è meglio per Nausa. Vedete che stavolta non ve ne esci buona. Ciao riassecca. Ma va dinne che ciao riari. Non sento fedo. Sì, un fedo di mala carne che sì. No, questo è fedo di sconsartare. Io
Non sogno uomo che perde per una mala mascata di gatti. Più ora vi saluto e me ne vado. Sì, va dimmi, è stato lontano da sta casa. Vossia benedica, za Cruci! Cugino, che vuole? Vidi che arresti i peri di fora. E bravo. Ui. Ma dimmi una cosa. Lo sapi? No, non sapo niente. Non sapo nulla. Solo questo patto, cugina. Che non la va a sapere nulla. Solo questo patto, figlio e me. Veri che arresti chi peri di fora. Piglietillo chi domani stesso. Va bene, grazie, saggesa. Sti picciriddi, lavi sempre con vossia. Non hanno mamma e tutti ci fanno di mamma. E ci scommetto che pure tu ci volesse fare da mamma. Solo per carità, saggesa. Poveri innocenti. Ah, certo, solo per carità. E qua può mettere in dubbio la parola. Ma mi dicesse una cosa, saggesa. Che dici? Eliola? Vossia benedica, saggesa. Ti saluto, Luzza. Ciuzza. Oh, puro Ducca. Ma che sta munnando patate? Vieni per aiutarla. Ma quanto si ne massara. Assettati, bella, assettati. Tutti ricca, figliutara mia. Ah, dimmi una cosa. Ma tu non ci avevi a puttare la ghiatta a tua mamma? C'è tempo, ci serve per stasera. Ah, c'è tempo, ci serve per stasera. A scurenno, a una spunta. Ma guzza, Gesa. Me la si mazzi. Ma volete dire, Liola, a proposito, è vero che Tuzza non ne possa sapere niente? Sapere da cui? Cati, Liola,
Ma che fa se non sape vossia? Ai mia, che volete? Perché non ci domandate io? Ma niau, c'è vossia, ci stiamo domandando. Veramente volessimo sapere se intassi ultimi ionna e a raggio che fa cantare a Liola. Oh carusi, ma mia, perché non me la state a reggere? Adda ci sto mamma. Domandati c'è Ida se suo figlio canta o non canta parraggia. Saggesa, ma che buono da voi sti ciaole. Ma sono caittato come tante lave vicino a mele. Io voglio sapere da mia se vostro figlio canta o non canta parraggia, perché tuzza non fosse per marito. Oh, me figlio, mariti tuzza, ma non guarda. Cago, non ne parlano tutti. Sei un paese ghino. Figliola, ma che state dicendo? Io? Niente saggio, eppure se fosse vero, buono fici tuzza che non vosi, e più buono fici so mace che non ciudesi. Io mace, non dico una figlia, ma manca più tinta canazza ci dassa uno come a me figliuliola. Di iddo vennai da badare come dello diavolo. E poi, questi scippicceri di qua. Gesù, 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 che cose che stanno a vivere sempre, non c'è più un mondo. Mia gamma, perché gridare? Ma che succede? Oh, chi fa curanne con Marigesa, chi fa curanne in ta casa di suo nipote? Dammi la puti, specchi, parlate, che fu? Faci come una Maria addolorata. Oh, oh Gesù, no. Quanto mi vai a tu? Sì, sì, vita, vita. Ma che fu, che fu? Guardate che succedeva? Cose che fanno rivutare un mondo, cose che rebrevadere. Che succedeva? Ma su Simone, sai messo con sua nipote Tuzza? Gesù, che porcarina! Con Tuzza? Ma possibile? Possibile, possibile. Gli è pare che Tuzza gli è parata. Benedetta Cristiana, ma ne siete sicura? Oh, ma su Simone stesso andò a vantare sinne con sua moglie, dicendoci che chi era la prova che non mancava di Iddo. E se quattro anni arredo s'avesse pigliato a suo nipote, a st'ora, ma no uno, magari quattro figli avesse potuto avere. Ma scusate una cosa, Zanin. Ma fino a ere, Tuzza, non s'entendia con vostro figlio Liola? Che disse che io di sto discorso non saccio niente! Zaninfa, che fa? Un caro fosse, ma vero vero pensate che mastro Somone. Ah, vai, ah, va, che mi hanno dato un cucchiano. Che assicuro, ma c'è figlia, d'accordo? Mi sono vecchio che adesso Santosa. E mio figlio che c'entra? Ma la ghieria tutti domani, che vostro figlio li ho là. Sì, sì, pure io sono d'accordo. Ragioniamo con Mare Cammina. Tant'è vero che andò una Zacruce a domandare ci hanno di sua figlia tutta. È vero, usano tutti. E io non saccio niente. Sentissa mia, una volta che affrettata era fatta, de vostro figlio Liola non è proprio più niente che fare. Allora Ida la sbergognata, ossia mi capisse. Se mi sei d'accordo con suo zio Simone, per farci credere a tutto che figlio è non so. Oh, Benedetta Cristiana, ma che andate dicendo? Ma e cacca, dico... arriva un'umida cazza Gesù. Oh, povera figlia, povera figlia, povera figlia. I malincordi c'è pigliata, picapidda e trascenata casa a casa. Ma ora ci faccio vedere io altro, porco. Vai o paesi e o vai a denunzia. Galera. Galera voglio vedere, buono. Ma buono. Hai da casa? No, no, quale casa? Ma meglio un avvocato. Un da tutti e due, vai. Un da tutti e due. Facciate buono. E barbaro coraggio da dire con figlio, io non so. Come vero Dio. Maria, che stava a sentire. E in galera. In galera non gira pure ma c'è figlia. Poca iordi. Lasciatemi dire. Che pure che riputa a paese, niente ci fa, vai a domandare i miei soldi. Niente, ma io giusta notte vado a domandare in galera. Oh. Mira zia, tu resta a cagli dove c'è niente che ti vanno tanto bene. E poi sì, non casato, dove temo tu mano zitta. Manda vai. In galera, un famazzo disgraziato, in galera. Senta mia,
Una volta spattuti, un mantenimento che tocca per lì. Ma che state dicendo? Quando spatterei spattere, così c'è una vinta due lazzaroni. Tu sia mogliere. No, basta, basta, quelli non ci danno più, manco se mi ammazzano. Ma non capisci che vanno ciccando proprio questo? Cacetto, Anna su raccomandare, ma c'è figlia in ta casa tu vecchio e all'auscio parenti. Ma chi scocci ci fai una bidra? E allora mi fai ammazzare? E poi è nausea che tu che volete mia. E ora mi fanno morta. Morta? Ma che dici? C'è Aligi. Ma che Ligi è Ligi. Avevo 4 anni che Dio solo sape chi tu che fa tutto. Salinfa, ebbe coraggio di dirmi che non mi avete segare a parlare male di sono pute tuzza. Perché dici che tu sei una brava carusa e onesta. Onesta? Così ti dici? Onesta? Come all'acqua di un baccalaro. Oh signori, non ne voglio sentire più, va. Sì signora, onesta. Proprio perché se mi seguì. C'è apposta. E ora Iddu dici che a sua morte ci lascia tutti i propri là. Perché tu ci detta prova che non mancava più. Ma per me. E dici pure Caligi ci ha visto a pensare quando un galantomo ci capita di sgrazia di incontrare una fibra come a mia. Alza Linfa, mo dici io, cori, non me l'avessi picchiato se non fosse stato potestino infame. Orfana e bisognosa. Ma non mi sentia di campare sopra le spalle di mia zia. E così quando Ida mi fece la proposta io non ci potevo dire di no. Ma io ero così contenta, così tranquilla di stare qua, di sta casetta con mia zia. E così Alza Linfa può dire, ma un signore ci va a pensare. Ci va a pensare, signore! Veramente che ci ha visto a pensare Liola? E ci segue da Gugliola! Oh, la finire di montuare a me figlio! Te l'ha levare da testa, sì, sempre! Oh, se parla di diavolo e ci spunta un corna. E eccolo che sta arrivando! Ora ci parlo io! Questo è un fatto di coscienza! Sta marendo alla masbrugliare, va! Insisto, questo fatto di coscienza! Sì, poi vediamo! Oh! Vedi Palumbedde, casi. Vene qua tu, la sanna di Palumbedde. Va da cucecca. Oh, Mita, e tu qua? Chi c'è? C'è che ti ne affare di coscienza, perché Mita, Ciance, soffre per colpa tua. E ci insiste ancora? Per colpa me. Sì, proprio, per colpa tua. Perché tu che tu fascista assieme a Tuzza? Io assieme a Tuzza? Oh, che fa? Vuole gara, fosse? Tuzza e Sommaso ci vogliono far credere a Mascio Simone che il figlio che va a nascere è Udo. Un figlio? Sì, signore. Ma quale figlio? Oh, e mi domanda pure, chi tu che ci va a nascere a Tuzza? Ma perché Tuzza è... Sì, sì, continua a fare l'ingenuo. Caro, se ben annato che chi se non sono discusse per voi auce. Sempre con sui divini, divini. Sempre con questi discussi che non sono più auce. Ancora a caso, non forza, per tagliamo per casa, stizza vittoli. Forza, andiamo in, caro. Vossia benedica, zaninfo. Santa benedetta. Ti figlia. Saluto, Mita. Saluta, mia cara. Ti saluto, bella. Ti saluto, Liola. Yeah. Buonasera a tutti. Ti saluto, Liola. Ti saluto. Ma saluto Palumbedde! Vieni qua, tu Palumbedde, vieni qua, un va, piglia per qua! Vedo che il figlio da Tuzza è Udo! Ma va, fa unitela con Maragamma! Ma su pro serio parlate! Guarda che bella che sta sti campagni campagni! A ogni femmina che ci viene a sputare e dai lo scuccetto, la colpa è sempre a me! Sì, sì, scherziamo, scherziamo! Ma volete capire che io non saccio niente? Ah, no? E allora perché è nato un Nazza Cruce a domandare c'è mano di Tuzza? Ah, per questo? Ah. Ancora scudava? Ah. Appostasi di tutta pigliata da tarantula? Che fa, un nego forse? No, non nego. Ah. Ma pupo scherzo, ah. Come faccio sempre. Ah, così, per scherzo, come fa sempre. Parrasse ossia, che mace? Perché con mia, sto bello specchio d'aglio, sa figlia, a scherzo. Mentre qua c'è una povera anima disperata, ma la vita io là! Oh, ma per forza mio figlio va a dire chi tu che non sa. Ma non sa per mia camera che si deve morire usa fotti, ah, sì? Ma... Mira, per chi cianci? Ai, ma domanda pure, per chi? E a camurriusa poi sariaio, è vera, ma parrasse ossia, va! E perché Mascio Simone pari? Pari? Ma se ci mi si manda in coppia ammazzo di coppa, che pari? Eh già,
Perché Mascio Simone dice che di Ida non aveva più niente a che fare. Perché ora figlio sta avendo da sua nipotuzza. Vero, eh? Chi se l'aveva sentito dire? Ah, sì. Ma ti spiace per Mida? Ma io che ci fai? Avete mia gamma che mio figlio è sincero? Se avesse stato vero non avesse negato. Cacetto, e ora che mi vorrei fare a credere tutti di due? Caido, ah così, per scherzo, a non domandare c'è mano da tuzza. Da proprio io che non si è mai voluto maritare. Ma. Io non mi voglio maritare. Ma come dice a voi se non mi voglio maritare? Ma se ogni ciccomo non è. Sì, sì, scherza, scherza, bambina. No, no, supero serio. Ma se non mi vogliono, io che c'è fare? Mi vogliono tutti e non mi vogliono nulla. Poveretto. Picci in comunità va buono. Ma appena ci dico che ha intenzioni serie, scappano come i lepri. E brava Tuzza. Certo che buono su scegliò Ienne Ruzza Croci, eh? Iaddu vecchio, ma ancora che cristatisa a quanto pare. Picchi sto Tuzza allora? Cace! Tu chi era babba che si picchiava a mia? Mamma e figlia avevano già la tavola consata. Povera Mita, mi dispiace, ma io non ci posso fare niente. Oh mamma, quanto me ne vai, quanto me ne vai, se no mi scatta la pelle. Ma cutia non ci si può scombattere, ma che coscienza è la gran cosa fatusa, gran disgraziato, cosa fatusa che non si ha. Oh, ma è proprio una faccia furiosa, eh? Ancora parla di coscienza. Signora me, senza star Dio, cavagli, stiamo a forza come dicendo. Ma vossia, non ci resta punta sta baccettera. Piuttosto, stiamo in a rigittare i figli che hanno sonno. E qui ci pensava più, gioia da nonna, qui ci pensava più. Zaninfa, io mi ne inciaso. La nonnetta bene. Mita, io vai a sistemare Caruso e torno a cavo, senti? No, no, mi chiudo per notte. Però mi raccomando, se ha bisogno di qualche cosa, chiama, eh? Grazie. Buonanotte, buonanotte figlia, Zanin. Buonanotte. Andiamo. Buonanotte, andiamo. Liola. Fora tutti lì,
volio là. Tu non dormi e non fa dormire manca all'auci. Non hai sonno. Tu ricordi quando tutto sto giardino giocavamo a marito e mogliere? Tu ricordi? Mi ricordo. Ma che fu colpa me? Colpa tu destino infame fu. Ci disse antura a tua mamma. Usa per Dio un avio cuore quando mi maritò. Ma chi sto chi c'entra? Oramai ti maritasti e non se ne parla più. Ora tu scusa il nauso. Tu hai adotto e tuo marito avrà ragioni. Hai torto. Ma con quale faccia mi dici che hai torto? Totto, sì signora. Quanto tempo è che si è maritata? Tu sapevi che Mascio Simone ti aveva sposato per avere un figlio. E tu ci dassi sto figlio? No. E aspetta oggi, aspetta domani. Tanto fici Mascio Simone che ci vuole a nausea che ci sta mandando. Ma su signore non mi posso fare sta grazia. E tu aspetta che chiamo un chef lo cullali. Va, domandaci a tutta che ci sta mandando sto figlio. Un diavolo come Aida. Ma quale diavolo? Mascio Simone fu. Un diavolo fu. Ti disse che fu Mascio Simone. E ha pure coraggio di negarlo davanti a mia. Io la chiedo che sta facendo è una vera infamità. Ma non vedi quanto si babba. Ma siamo giusti. Ma ti pare che nascendo figli tuzza fu stampo un fronte con scritto Liolà? Secondo te mi ha visto a mettere a bagnare con figlio me? Ci credono tutti? D'accordo, ma Mascio Simone non ci crede. Picchi non ci vuole credere. E allora che ci conchiuduto? E se non si babba prima tu a dire che è vero? Io e dire che figlio lo so. Sì signora, e che fino a stura non ha mancato Piddo, ma per tia. Tant'è vero che Mascio Simone sta avendo figlio di tuzza. E come sta avendo figlio di tuzza oggi, o può avere domani tia. De mia? Ma come? Ma non te stai dicendo! Come sta avendo di tuzza? Ah no, chi su mai? Mai! E allora rigettiti e non cianciri più. Ma con cosa devo pigliare? Io ti ho sciasciata e tu non vuoi pigliare. Ma a me figlia ti insegnano come a fare e tu caccia strada e ci lasci fare sta infamità. Io hai negato e nego per tia. Puto bene. Picchi non c'è giumenzo per sventare sta ciama. Ma che ti pare che ti brucia sulla tia o cori? Usa per Dio che dopo mi gusta non può dire gridare, non può dire ciatare niente. Quando andai a casa da Zacroci a fare l'oblo con me, da galantuomo, mi dissero di no. E mi sbatterà po' tanta faccia. E sotto l'occhio me, la maciazza infami, fece in ciascinincia a Mascio Simone. Allora ho visto come un tonquacio c'ha di mento. E giurai che ce l'avessi fatta pagare. E così mi cucì i labbra. Sta infamità non la va a passare. E il castigo ce l'ha a dare tu, Mita. Non sanno approfittare sti infamone da mia per consumare a tia. No, chi sono fazzo? Non voglio fare. Aspetta. Sento camminare, qua veni. Cioè siamo intra. No, ammucciti. Chi sei a camminata da mio marito? Mucciti. Saggesa, gli apriti. Io sogno, Mascio Simone. Nata Pinni. Ah, tu sì. Gli apri sta porta. Ti dissi gli apri sta porta, se no io tu in terra. Apri, moglie, apri che te dire una cosa e poi me ne vai. Apri! Zariffa! Che fa? Figlia! Ah, voi ci siete, Mascio Simone? Che buonasera. C'è, figlia? Che succede? Giudicissimo ossia che stava a scordare di mia. A casa non ci torno più, manco che carabinieri. Quindi non voglio più avere niente a che fare. Così, moglie, che te ne venne la casa con mia. Io non sogno più, vostra moglie. Va cercatevi la nostra posta, vostra moglie. E voi sapete undi. A casa da porca della vostra cucina! Statto da muta che sennò! Buono, Mascio Simone, per lo santo nome di Dio, lasciatela sfogare a meno! No, signora, muta sava stare! Se non sai più essere marci, ava sapere essere a meno moglie! E non stava sbucazziare chiuso per sangue me! Ma Mascio Simone, che pretese sono queste? Siamo giusti! Ma scusate, sta carosa ci brucia lo cuore dopo tutto quello che ci facisto! Ma che c'hai fatto, Zaninfa? Che c'hai fatto? Capigliai a mezza strada e a mezzo in un posto dove non si meritava. Ma che decide, benedetto cristiano, che decide? Oh, Zaninfa, io non ci avessi mancato rispetto a da buona ammuzza e mia moglie. Se non era che non sapeva, a cui ci avevi allassato tutta la mia roba. E da come l'hai fatto con il sudore di sangue, sempre ittata all'acqua e al sole.
Ma va bene, ma sta carosa, chi c'entra? Che cuppa nave? Va bene, non nave. Ma manco va a parlare, se non si può fare chi due ora nausea mi sta facendo. Ho sentito, Zaninfo, ma che volete di mia? Lasciatemi in pace, perché tu faccio una mia e faccio ricchezza, non saccio più che fare. Oh, sì, mia moglie, e già tu dissi, chi dai e meno vuoi? E che dopo succedio, succedio. Ora non andiamo a parlare più. Ma scio somone, vedete che lo corpo che ci dà sto fu fatto assai, una picche pacienza. Mi dè belle giudiziose e vi dite che se ne va a sua casa. No, non ci vai, io, chi stai a me casa? Vite, Mita, tuo marito viene qua, ma ti porta a casa e ti promette che con la sua cucina non ci va più, che è tutto fonuto. È vero, Mascio Simone, che con tutto è tutto fonuto? Voi prometto, Zanetta, voi prometto. Con la mia cucina non ci voglio. Però, badà, quando è ora un figlio me l'è pigliato. E così a Mascio mi viene a mettere, ripete, figlia, sopra faccia fino a ghincia. Perché che scusa che a Mascio tu piccerino uno non ci può chiudere la porta in ta faccia. E io così mi supportare, corna fino a ghincia. C'è con Saro letto a tutti e due che mi mani. E chi sto che fare? E la dottore possia te fare mandare. Ma io gioia che c'entro? Io parlo, puto bene. Forza, pigliamo pa' casa che scurio. No, non ci vengo, piuttosto mi metto un tavardoni. E Mascio Simone, scusate a mia, questa sera a meno lassatela qua. Vedete, Ghida, si persuadi e domani torna. E perché va a restare qua stanotte? E perché, fra l'altro cose, ci va a dare a casa a sua zia che può andare in paese. O paese? Sì. E poi colpa mia? E va bene, sapete com'è? A prima furia. Scusate mia, andate bene per casa ora. Cuora, Mita, si chiude incia e si cucca, vero Mita? Ora chiude da porta da rete e poi chi sta davanti. E buona nottata, figlia. Buona nottata magari a voi, Mascio Simone. Buonanotte, Zanin. Ma pare ragazza Gesa ci raccomandò li pecoro lupo. Trasi, figlio, un trasi, cuccati e non fare pacci. Vossia stasse tranquilla. Voglio vedere come faccio a finire. Vossia su cuccassi. Mi raccomando, figlio, giudizio, mi raccomando, giudizio. Vedisse andate bene, se non caghiamo una ciavata Zaninfa! E va bene, ma ne stai un anno, stai tranquilla, ma no vai. La lanterna, ma scusate. La lanterna, non la messa, dai. Questo scuro, la campagna, siamo a Dio, uno si può rompere i corna. Sta canzoni la canto sulla tia cucciù d'amore, lo sangue mi fa bocchi e ne vini, se non te vio me veni di morire, a faccia petta casi tua canzoni. E io che annanzi a voi scordo i dolori, li veni sono rocci, se tu mi doni a pace, io voglio stare sempre alla tetia. Vitti nell'occhi tuoi dusti di calusci menso lì capidi, fila di ferro e zucchero, la faccina bandera, undici batti usuli, suli di primavera, dimmia tu sina via si cana. A quando arrivo tempo a chiana, io vengo presso a tia, suri di poesia.
poesia, che fa poesia in un mondo sano. Io vengo presso a tia, scrivi poesia, che fa poesia in un mondo sano. Di scirocco fuori non si può stare per fare un po' che frisco, metta finisce a vanità. Noggio, noggio, arricchero tutti, non posso venire noggio. Ossia se la vi aspettare. Ma che sapia, che vi a sapere, sti faccia fini che non hanno manco un pugni paglia per dombre, fanni sdignati. Di morti fami, gli chiamo su guadagno un pezzo di pane, no signora? A cui ci fa male la iamma, a cui ci do lo brazzo, a cui ha vampigne di famiglia, a cui ha a gettare sangue, ma la nuova che mi hanno tutti. Io ce l'avevo detto di non ciri, non l'ha visto? Aveva una picche tempo che ne passano davanti tutti tisi, come tante mani che da scupa. E invidia, e n'invidiazza che si mangia vive sti gaiordi. Chi hanno la coscienza più lorda da camicia che hanno in coggio. Sti lordi, fanni sdignate, fanno. E intanto ora mi tocca andare al paese per cercare di organizzare una squaccia per cogliere sti quattro rapi da Cina. Se non voglio mi si mangiano i primi rapi. O pamento pronto, eh? Tutto a posto. I gattardati su qua, tutto pronto e mancano solo i brazza per cogliere. Solo Liolà mi disse che bene. Possia, per forza, sentesse a Dio di chiamare Liolà. Moda, scioccazza, che ufficio apposta. Per farci avvedere a tutti che fra te e Liolà non c'è stato niente. Niente? Usanno magari i muschi. Ma non per colpa di tu, eh? L'ha negato sempre in faccia a tutta la verità. Non credia, vero masculo de panza. E quando nega Dio, allora, lascia pure mi ci scattò fele, non me ne importa niente. Va bene, io però ci dico prima. Me ne fa su incia e non esci manco un naso fuori da porta. Ossia non l'ha caputo che non voglio più a videre davanti? Ora non voglio a videre gli occhi forca. Prima ci avevo a pensare prima. Ca sempre una cosa, sempre sotto scusa me affari. Intanto io avevo una parionna che tozio suo mondo non so fa videre. Ma andate a dire che si è sentuto poco bene? Se c'era io qua era un'altra cosa. Ma vi se levate a meno di un tasto in piccio da lavandigna. Ma va a nascere sto figlio. Non vedo l'ora. Quando nasci, e tuo zio l'ha riconosciuto davanti a tutto come figlio so. Io voglio, so mogliere, a signora Palumma, mi sudeno su tallali. A so casa, ene ca, ogni c'è un figlio, c'è a casa. C'è permesso, sta croce, c'è permesso. C'è per me. Mia camera, voi ca? Ti saluto tutta. Sa Cruci mi disse che film ne vengono tutte. Dissero tutte che sì, Pavandigna. Che succedeva? E voi perché siete così contenti? Non sapete che io sono sempre allegra. E non ne venite così rossa in ta faccia che ha parito un pipe ardente. Che va facisti gusta? O sapete che va vienno sempre da ca e da da. La ghina che cammina si raccoglie con la bozza ghina, se dice no. E poi ne va a fare Pavandigna. I carusi dissero tutte da sì, sono tutte contente, siamo tutti uno più contenti in laus. Ah, come? Un'ora fa io ero tutto con tanto di funcia e appena ci disse da Vandigna non posso venire nudo. Ora venuno e sono puro contento. Se fosse sì. Per voi ora ne volessi più. Me ne chiamo a sto paese a fare una squadra da vendignatori. Va bene, l'importante è che le affari si risolvono. Basta mi c'è a pace. A chiutto a Carmela, come mai sono così contenti? Ma forse
fosse perché sei pro chi c'è lì là, su contenta e ben non con piacere. Ah, sto liola, è una cosa grande. Chi giù che sa fare non si può credere e non si può manco contare. Ma pare che fece un patto con diavolo. Ma perché? Che fece ancora? Che succedeva? No, niente. È che mette in tuo corri tutti allegria e contentezza. Un anno fa, gli è 100 ne pensa. E il caruso quando c'è il sciallo né rito né bene non con piacere. Sentite com'è, casono che stanno arrivando ballando. Ca forza figliali, aiutamone! Sta Croci, siamo tutte qua. E che succedio? Chi è tutta sta allegria? Che fu sto miracolo? Niente miracolo, sta Croci. Cusè caciova e cusè cuta vinci. Niente, un proverbio. Ah sì? E allora sente stauso. Sono e canzoni su cosa diventa. E un tavernaro vuoli picciuli. Giusto. Patti chiari amicizia longa, facciamo come l'anno scorso, tanta roba picca. Sì, va bene così. Allora, forza caro, se caccio sui catteggiati, non c'è bisogno, mi raccomando. Sa Croci, butta pure i picciriti per cogliere i cocci da racina. Buono fasciste, basta che non si impennulino un ramo quando non ci arrivano. Ah, per chi non ci sono problemi. Ne esce da scuola di suo pace. Un non si arriva a mano, un rappo se l'ha stamponduto e non si dice chi arresto. E chi c'è di ridere? Una canuscita faula da poco. Una canuscita. Allora, Zagruci, ugualmente è pronto. Tutto pronto, c'è, forza, avanti. Forza, picciosa, amunina a vendignare. Forza, Caruci. Forza, con la vigna, con la fidanza di lui vendignare. Non sto in mano di tanto la vigna e manco l'ugna che stanno si pari. Getta sangue che te le va a dare su un loro interesse. Ci disse che non ci vai. Come non ci va? Lassato solo da mania dei canazzo sapranno che combinano. Ma che ci succedio? Ho visto come ci sfarfallia un occhio a tutte pare che ha visto fatto un ternusicco. Ho visto. Sono tutte pacce per liola. Volesse sapere che ci sono a due lazzaroni. Oh, sta arrivando lo zio Simone. Ma va a stare male per davvero. Gli è tepede come se l'avesse di ghiummo. Buongiorno, cuscino. Buongiorno, cucina. Buongiorno, Tuzza. Buongiorno. Capito, cuscino, non vi sentite buono? Guai, cucina, guai. E che vi succede io? No, mia niente, anzi io... E chi è sta male vostra moglie? Dici, da chi sta, insomma. Insomma, cucino, parlate che hai i film a vendignare e me ne a dare d'interessi. E come c'è sta a vendignare? Ah, come? E ho due donne che non può farci da vidri. Gli è mai pigliato sette bile con sti viperi di vicinato che non volia venere nudo. Ora tutta una volta vino nessuno a vendignare. E sempre capromura. Io, capromura. Così capo se stavano mangiando tutta la racina. Ma non dico solo per vendigna, dico pure per auto, dico per mia. Ma insomma, cucino, capite? Perché va volete pigliare per forza con mia? No, cucina, io non mi stai pigliando con voi, io mi piglio con mia. Pa premura. Appunto, pa premura. Ma cucino, insomma, sento cristiano, ma volete dire che succede io?
A ieri vieni a trovare un compare me lo randisi. Sì, ho visto pure io, passò di qua. Ah, e voi disse cosa? No, niente, passò di dritto. Ah, ma non picche tempo che tutte di qua passano dritto. Passano dritto, figlia, perché la gente con me a casa fa cura, chiedo che poi grazie a Dio non c'è. La nostra coscienza è pulita, ma all'apparenza... E va bene, lo sapevo, non l'avevo immaginare che in vedi usazza si avessero mangiato un figo. E tu, babba, su un'altra, che te ne importa se passano, se femmono, ma lascia la coscia non to so brodo. Sì, ma mia cristiana, cara cucina, ma mangio una faccia. E va bene, cucino, se vuoi sapere che disse vostro compare a me lo randisse? Se volete sapere, mi disse così. Maledetta promura. Faccia a me mogliere, mi disse che si è dato un caso da avere figli, non dopo 4 anni, ma magari dopo 15 anni di matrimonio. Questo mi disse. Ancora scutato. La gente non aveva che fare e sparra. Scusate, cuscino, ma voi non ci sapeste rispondere? 15 e 60 fanno 75, mi pare. O cuscino, a 69 e a 75 sì. E come disse che a 69? Come disse? Che ho fatto, no? Cagarissima cucina, ho fatto il nauso. Nauso? E quale? Che me mogliere... Chi? Sì, signora, me mogliere è incinta. Mi disse stamattina, mi disse. Viola, ma chi sto? Perché? Da mania dei canazzi erano tutto contenti. Cu c'è Casove e cu segue da Vinci. Maledetto Liola! Oh, ma che state dicendo? Non cominciamo a nascere un nuovo tao! E voi avete coraggio di credere con figlio vostro? Liola, non mi sente troppo a tutti! Maledetto assassino! Ma stai dicendo che non cominciare a nascere un nuovo tao? Ah no? E voi? Voi a così va la d'asta il vostro moglie! 100 voti ci disse di mattare su di Liola! Lo stai dicendo? State a cura come parrate! Non vi mettete in tabucca il nome di Liola e lasciate stare a me moglie! Ah, ora va difendite pure vecchio becco! Cucina, tenete a fare nella lingua e non consentitemi a fare a che sproposito! Ah, oh, non te vieni come se non sapisso! Ma che sapete? Che sapete? Meglio che sapevo tutti e voi meglio di tutti! Io saccio che con il bello spicchio di vostra figlia non è per mai niente a che fare. Fece che tu che fece solo può fare un'opera di carità. E basta. Con mia moglie c'è stato solo io. Sì, signora. Prima per 4 anni sfunciò a Matula. Ora tutta una cosa a domandatici con cui è stato vostra moglie. Basta. Che vaccicano che voi sia. Ma se prima volia riconoscere a me figlio, facendo a credere che lo so, se fa curassi, se ora non ci credi che lo so, o figlio di sua moglie! Basta! Basta che stai dicendo! Un figlio è un me! E non tu stavi a resitare dire cose contro a me moglie, se no combino un macello, combino! Oh, no. Ma chi è tutto su gridare? Vatin, Mita, vatin, non mi provocare che è meglio per tia! Tuzza! Io provocare a tia, non sia mai. Vatin, ti stai dicendo, vatin! Andiamo pure la faccia di venire qua. Ci vuole faccia, signora May, ci vuole faccia. Ma guardate quei che parla di facci. Ma vatin, moglie, vatin, lascia fare a me a casa, non ti moscare. No. Vatin a casa. Aspettate. Tuzza, ti voglio ricordare un detto antico. Cudarda e non manca, non si chiama mancatori. È vero, aiutar dato, sì signora. Ma non hai mancato. Tu andasti avanti e io ti vinno appresso. Sì, ma me stessa strada mi veniste appresso. Eh no, ti sbagli, cara Tuzza. A me strada è dritta e giusta. A toi invece è storta e fausa. Non t'agitare, mi raccomando, non t'agitare. Ma lo vedo che fanno apposta per farti stare male. Scusami, vai a casa. Non t'agitare, mugliuruzza, vai a casa. Va datelo, come c'è squaglia davanti, signore me, che stava a vedere. Ha ragione, tu a strada sapiste fare meglio di mia. Tu facisti i fatti e io i paroli. Paroli? Non mi pare. Parole, sì, parole. Perché qua non c'è un ganno che compare. Mentre una via c'è un ganno che non compare. Cucina, basta, fenemo. Già vuoi dire 1000 volte che mia moglie in tassi discorsi non c'è frase. Lo sto vedendo. Che ora per te c'è tuo marito che ti difendi. Mia figlia no. Non posso ingannare, so zio. Si cinto e vede come una Maria Maddalena. Ah sì, questo è vero, questo è vero. Lo senti? Tu stai dicendo pure io. La colpa è tutta so. Per venire a vantare davanti a te e davanti a tutti che figlio ero so. E voi la sta stuvantare? A costo di compromettere l'onore di vostra figlia. Ma per chi? Rispondite, per chi? Fa roba.
Piricchizzo di mio marito che a costo della vostra stessa vergogna dovevo lì un po' sassari. Sì. Caucio che non ci fu un ganno. Sì, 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 ma basta ora, basta, fenemole. Invece di fare tutte queste chiacchiere che non conchiudiamo niente, perché non cerchiamo di trovare un remedio? Tutto assieme, tutto d'accordo, siamo in famiglia. E quale remedio da trovare, vecchio coglionito, ah? Siamo in famiglia, dici. Un remedio l'avete a trovare voi per tutto il danno che ci faceste a mia figlia con le vostre vantarie. Un remedio ora è che per mia figlia ci avete a pensare voi. Io ci a pensare per vostra figlia. Io, carissima cugina, e a pensare per mia figlia. Un figlio di vostra figlia ci va a pensare suo padre. Io là non può negare in faccia mia quel figlio io uso. Quale figlio? Che vuole a dire quale? Ma udò, carissima cucinetta Tuzza, udò. Io ho a mio marito che non può dubitare di mia. Insomma, volevamo finire una buona volta, o con l'assunzione, dice a mamma e a figlia, e a me ne vai, una volta per sempre. Minchia, volete capire, una volta per sempre, che mia moglie finalmente mi dà questa consolazione e non siamo a tutti cari chiusi, anche con le vostre insinuazioni. Lasciate fare a me, lasciatemi parlare con lì o là e aggiustiamo tutto cosa. Fossia non saresti che sta a parlare, mi disse che io non voglio. Tu te la pigliare, come è giusto. Perché solo lì o là ti può dare stato. Quanto a tia, quanto ai due piccirini quando sarà. Vieni a dire che può convincere, lo sa ci io che devo fare. Lasciate fare a me. Come ho filato, mi lavo le mani. Forza Caruso, pusate che hai catteggiato e andate a vinne, perché per camora hai uiau su pa testa. Chicchi, che fu? Che succedeva? Ma stai dicendo, mi venne annate, casomai poi vi chiamo io. Olio là, vieni qua che te parlare. A mia voglio mascio Simone. Sì, e voi cucina, venite qua pure. Corrissi, Zagruci, corrissi. A voi è un giorno di festa per tutti. Benissimo! E allora vengo a cantare. E non come dice Zagruci, che sono e canzoni sono cose di vento. Perché se sono cose di vento, caro Mascio Simone, su cose me. Perché io e il vento, siamo come i frati. Sì, sì, lo sapevamo che sei tutto svantato. Però ora è tempo di mettere giudizio. Forse... Giudizio? Ma allora possiamo volo motto. Ascensione, lì o là, scusami. Prima di tutto, per dare parte e consolazione, per Dio mi posso fare la grazia. Oh, scusa buona sta partecipazione, perché tu non ne sa niente. Insomma, cucina, vuoi dirci, lasciare parlare a me? E la lasciassi parlare. E parlate, che va posso fare veramente Dio sta grazia. Sì, signore, la grazia che dopo 4 anni pare che finalmente mia moglie si è vista a rosso bordo. Veramente? Ah. Ma non sono! E allora a casa subito a tamburo battente ci faccio una poesia! Basta stare la poesia e scuda mia! Picciriddu maschilino! Ma dissi lasciare la poesia! Un cazzo giù da un cazzo! E non si cazzassi! Ma come se andava a chiedere in pompogna e si incazza? A voi udissi ossia è un giorno festa e io ci voglio fare una poesia! Lo dissi lasciare perdere la poesia e fare un'altra cosa più importante! Ma la cosa più importante della poesia? Un gordo, Leola! Ma io non so ci fare altro! Non volevo giuita, niente sapevo fare. Due volte mi ero rovinato a mio figlio, due volte, disgraziato. Io? Ma su Simone ci ero rovinato due volte a sua figlia. Tu questo, tu. Oh, Zagruci, non cacciami catto in tavola. Io vinno per domandarci onestamente a mano di vostra figlia. Non potendo mai sapere che Mascio Simone... Dopo tutto quello che tu avevi fatto con me figlia... Mascio Simone... Ah sì, lascia stare a Mascio Simone, lascia stare. Oh, Mascio Simone, ecco! Niente vuole negare e scaricare un figlio in coda mia. Pace siete tutti e due. Io ringrazio a Dio per chi senza sapere niente mi stava mettendo il tasto cianello. No, grazie. Mascio Simone... Ma che razza di vecchio è vossia? Non ci bastava un figlio con suo nipote? Magari a uno con sua moglie ne fossi! Ma chi avevo vossia in coddo? Oh, diavolo! I fiamme d'un fenno! Ogni figlio e mamma va a stare attento con vossia. Già, giusto dito se ne va a dare i figli mamma. Senti, io là, non mi fare parlare. Non mi fare fare che io che non voglio fare. Vedi che con me nipote Tuzza non ci fu mai peccato. Vedi, mi si chiede i piedi, e mi conto che ci aveva stato con te, e ho stato un sensuale. Mia moglie ora lo sa, e io sono pronto a giurare davanti a tutti, e magari davanti a Dio, che mi hai vantato a torto di un figlio che invece è udò. Ecco questo che volete dire?
Che ora mi ha visto pigliare a tuzza? Da là a pigliare, lì là. Perché per quanto è vero, Dio, da carusa, è stato solo con te. Ah? Come corro vostri amasci sumoni? Io mi voglio pigliare, è vero. Prima però. Per coscienza. Solo per coscienza. Sapia che pigliando mai Ida, tutte le canzoni mi morirono in tuo cuore. Ida però non mi posi. Mascio Somone, Zia Croce, a botteghina e a mogliere ubriaca non si può navire tutti e due. Vi ringrazio. Amoninne, picciriddi. Aspettate. Non posso fare di coscienza. Chi so sì? Ma non Pidda. Pidda no. Vedo che qua gira, vota e ferria, c'è un figlio in più. Perché se non ci sono problemi, Zia Croce? Mo picchio io. Ci dici sta tuzza? Se non vuole, un figlio, mo picchio io. Liola, un figlio, va? Picchiate chi sta? No! Niente, niente. Un graffietto. A strisciare. Non ciancere, tuzza. Tecca. Saggia. Duci, eh? Quando nasce sto figlio da millo, 3 e 1 4, e ci insegna a cantare. Amuninne, picciotto. Un sole o la casa dentro mari ne fanno l'amore, un cielo. Intanto buonasera a tutti. Chi mi conosce sa che io odio parlare davanti a tanta gente, quindi siccome questa sera l'emozione è tanta, ho scritto un attimino due righe per ringraziare quelli che, diciamo, mi hanno aiutato. Innanzitutto comincio col dire grazie al supporto dietro le quinte, quindi a Maria Rosa Paratore, vieni, e a Francesca Cutroni, che
mi sono state vicine con pazienza e con attenzione. Poi vorrei ringraziare chi mi ha dato una mano con l'allestimento della scenografia e quindi grazie a Cosimo Sant'Angelo, Giovanni Catalfamo e Riccardo Di Pasquale, che sono stati con me super gentili e sempre sempre disponibili. Ringrazio Pippo Bucca che ha dato letteralmente luce a questo palco scenico. Grazie a Gioele Crisafulli per aver curato in maniera perfetta come al solito la parte audio. Ringrazio poi i coreografi che sono Katia Luciani e Simone Vasquez che oltre bravura hanno messo anche tanta tanta pazienza perché fare ballare Checco, credetemi, è un'impresa un pochettino titanica. E poi ultimi ma non ultimi, grazie a loro perché ovviamente mi hanno sopportato in questi mesi e ci hanno creduto anche quando io stavo per mollare. Liolà è stato, diciamo, il mio primo amore teatrale e quindi io devo dire una cosa. Se io questa sera sono qui insieme a voi, lo devo soprattutto ad una persona che nel 2005 ha curato la regia di questo lavoro. E quindi ha fatto sì, diciamo, che scoppiasse in maniera definitiva il mio amore per il teatro. Quindi un grazie doverosissimo questa sera va a Franco Cutroni, il mio regista. Diciamo, la prima persona che ha creduto in me e quindi senza il quale forse oggi non sarei neanche qui. Quindi grazie Franco. Grazie mille.